Noi siamo assolutamente convinti, e il sondaggio insomma lo conferma, ne rifaremo un altro nel corso dei prossimi mesi, che la Lega da sola possa vincere le elezioni regionali. Dalle parti di Luca De Carlo e del quartier generale di Fratelli d'Italia in Veneto le orecchie staranno fischiando parecchio, ma la Lega di questi tempi vuole mostrare i muscoli e il recente sondaggio di Queris, con il Carroccio affiancato da lista Zaia e lista Sindaci in corsa solitaria, capaci di raccogliere un ipotetico 35% sul centro-sinistra al 29% e soprattutto sul blocco Meloniani-Forza Italia al 16%, la dice lunga sul fatto che nulla è stato ancora scritto di definitivo sul centrodestra a Palazzo Balbi 2025, tanto da spingere il numero uno del Carroccio in Veneto a dire che sì, questa ipotesi potrebbe esistere, ma che forse, più concretamente, potrebbe essere usata come grimaldello per porre una condizione essenziale sul tavolo. Questo non lo facciamo perché vogliamo andare addosso a qualcuno, ma perché nell'alveo del centrodestra siamo convinti che la presidenza della regione spetti a un militante della Lega. Lista Lega, lista Zaia e lista Sindaci, con Mario Conte in testa, il tridente che Roberto Marcato lanciò per la prima volta proprio a Mede Nord-Est e che ovviamente conferma. Tutte e tre queste liste a matrice autonomista in Veneto avrebbe un consenso straordinario. L'ho sempre pensato perché sono un uomo che sta sulla strada e io le voci le sento e la pensano esattamente così. Per cui anche qua chi immagina che la partita sia già definita, ecco, forse non ha capito, la partita è ancora lunga, la giochiamo e la giocheremo secondo le nostre regole. Ma perché limitarsi al tridente? Per Stefani la truppa leghista in solitaria potrebbe avere anche altre armi. Non solo lista Lega, lista Zaia, lista di amministratori, io direi che possiamo allargarci anche ad altre liste civiche, perché abbiamo la possibilità di farlo come Lega, abbiamo la struttura per poterlo fare e quindi dobbiamo assolutamente essere consapevoli di un peso elettorale che non è soltanto il peso della lista Lega, ma è anche l'insieme di amministratori che all'interno di questo bacino elettorale hanno dimostrato di seguire anche questo percorso. Uno Stefani deciso tra l'altro a riproporre l'iter del terzo mandato per Zaia apparentemente tramontato. Proprio lui, il governatore che sembra non avere un futuro chiaro, è però il primo a gettare acqua sul fuoco della corsa solitaria del Carroccio. Io penso che sia fondamentale confermare questa alleanza che noi abbiamo, con la quale stiamo governando questa regione da 14 anni. Abbiamo una buona intesa, c'è una bella intesa a livello nazionale, poi ovviamente i sondaggi confermano un sentiment e vanno rispettati per quel che sono, però sono dei sondaggi. Meglio pensare al presente, il presente dice che c'è da riempire un'importante casella della giunta, quella dell'ormai ex assessore Elena Donazzan. Mi sono preso del tempo utile per tutte le parti, spiega Zaia, non c'è nessun problema né difficoltà o attriti. La nomina verrà fatta in serenità e sarà di qualità. Immagino entro le prime settimane di agosto, forse prima del 15.